cacabon ma di ma di pascal ma ci pusevo sissata a vedi 30.000 di usissante dandene i soldi e avevo disse che il primo avvivo l'annigna della capola e se cacabon ma di ma di ma di pascal avevo 30.000 di usissante e a vedi e amore stasera veniva a fare questa festa meravigliosa e che va a fare? puse a cacabon il loro governo I drogati, i giovaniacci tutti i drogati, Tavello Lung, Tavello Lung, Tavello Lunghissi, Grazie a tutti.